Lui è Giancarlo, ha 70 anni, una moglie e 2 figli. Gestisce un parcheggio nella zona di Campalto, poco distante dall'aeroporto Marco Polo, oltre vendita di auto e noleggio furgoni e pulmini. Lavora da una vita, ma denuncia: le banche mi hanno rovinato. Era venuta avanti la crisi, e i soldi erano sulle auto e non avevamo la possibilità di poter pagare il mutuo. Sono andato da questo direttore di banca chiedendo se si poteva avere un provvisorio per 6 mesi, tanto nella zona calzaturiera dove io vivevo e lavoravo a volte capitava che avveniva la crisi e poi la faccenda si riprendeva nel settore calzaturiero. E invece no, no e no. Mi disse, sì, avevo chiesto dai 10 ai 15 milioni di lire, voglio dire, ecco, e mi disse che no, che no, e dopo la terza volta mi disse: lei ha 3 possibilità, può vendere, può chiudere, può fallire. A quel punto il signor Giancarlo ha provato a rimettersi in gioco, inventando 2 brevetti nel settore automobilistico che hanno riscosso notevole successo, ma l'iter per finanziarli in Italia ne ha reso impossibile la successiva realizzazione. Io vorrei che lo Stato intervenisse a mio favore emettendo un decreto legge a mio favore che mi facesse recuperare quello che mi hanno rubato. Ecco, 2 miliardi più di 2 miliardi delle vecchie lire persi. Ho i miei anni, ho sempre lavorato da quando ero bambino e non ho un centesimo mio, non ho nulla. Lavori per pagare affitto, tutto quanto, tutte spese. Ecco. Yes. Non lo fanno, possono farne un altro, dichiarando, sempre decreto legge, che il sottoscritto, figli, nipoti, pronipoti per 100 anni, se non faranno quello che ho chiesto prima, per 100 anni non verseranno a questa Italia un centesimo di tasse. Credo di essere molto chiaro. Ma nella rabbia il signor Bruson lascia posto al cuore e ai sacrifici di una vita. L'aspetto morale, tu, la tua moglie, i figli, la tua famiglia, i tuoi genitori che ti hanno aiutato, che ti hanno visto crescere e dopo ti vedono morire, i fratelli, sorelle, famiglia, amici, tutti, pensando e credendo che tu sia stato poco intelligente, poco bravo. Non è così. Sono stato rovinato da un direttore di banca.